veramente è stato un altro bel successo che è venuto stasera, con un'atmosfera fantastica. Non credevo, non mi aspettavo veramente questa atmosfera e con la grande orchestra anche del maestro Antonello Ciccone. Mettiamo un'altra medaglietta effettivamente. Dopo il fibroscanner adesso stiamo aiutando il nostro caro Don Roberto nella parrocchia di San Filippo Neri, ma ci saranno anche altri eventi che aiuteranno anche questa parrocchia che ha tanto bisogno. Grazie a tutti del vostro intervento e del vostro contributo che avete dato. Bel concerto, la gente è rimasta contenta, entusiasta di questo nuovo esperimento con la musica e le candele, con questo candlelight. Ho notato anche la partecipazione di tanti giovani in mezzo al pubblico, quindi a me questo fa piacere perché significa che questo tipo di musica, prettamente bandistica, attrae anche la presenza dei giovani. Come ben sapete, la tradizione bandistica è ben radicata nella Puglia. Noi siamo di San Severo e quindi anche in mezzo all'orchestra ci sono tanti ragazzi, tanti giovani. Bellissima serata, ringrazio la Fondazione di averci invitati e alla prossima.